dietro delle quinte della gara nazionale, inimmaginabile. Tra poco le prove pratiche stanno per iniziare e le cucine si riempiranno di studenti di tutta Italia. Sarà molto divertente. Allora, stiamo per iniziare, tra un po' arriveranno i ragazzi. Un grande in bocca al lupo e comunque avete già vinto perché siete qui. Speriamo che sia divertente quanto impegnativo sia per loro che per noi. Io sì, sono pronto, ho lavorato tre mesi in questa gara qua, adesso ora va alla spacca. Sì, mi sono preparata molto e sono molto tesa e vorrei che andasse bene. Ho praticamente dei ravioli ripieni di ricotta e bruscandoli, una coulis di ciliegie, un'essenza di trota e un filetto di trota. Sono sicuro del mio piatto, quindi non ho problemi. La faraona in crepinetto e servita con salvaren di gnocco agli asparagi. Mi preoccupa un po' la prova di tedesco. Ho 3 prove e la prima, dopo mi diranno loro quale iniziare. Comunque c'è quella di sommelier dove devo degustare un vino e parlargli del vino. La prova di bar dove devo fare un cocktail a estrazione su quelli che mi hanno dato, devo parlare del cocktail e sempre per bar devo fare un discorso in inglese. Com'è la tensione? Ci siamo carichi. Un commento prima di entrare, speriamo che vada bene nel miglior modo possibile. Un po' in ansia, ma tutto a posto. Va tutto bene, dai. È un vol di trota accompagnato con risotti e bruscandoli, mantecato con casatella, accompagnato con tortine e piselli e verdure di contorno. Spero di scaricare l'ansia dentro. Tra mezz'ora entro alla gara, ho un po' di ansia, però dai, andrà tutto bene, speriamo in meglio, mi impegnerò al massimo e chissà, magari vincerò. Chef, ci siamo pronti? Certo, cominciamo. Buona fortuna. I ragazzi erano contenti, molto emozionati. Poi è stato bello intrattenerli, abbiamo chiacchierato, hanno guardato le gare in tempo reale, proprio bello. Sì, dai, Elvin è passata l'ansia, è passato tutto, dai. È fatto, come va. Anche a me è andata bene, mi sono divertito durante l'esposizione dell'itinerario, ora mi sento molto più sollevato e sì, sono fiero di me stesso. Mi fai un commento a caldo? L'ansia c'è stata, però è andato tutto bene. Con oggi, il 10 maggio, si chiude la prima giornata di questa fantastica gara nazionale che ha visto protagonisti gli studenti di varie scuole completare sia la prova progettuale che alcune parti di prove pratiche. Domani la giornata al cinema per un incontro anch'esso molto importante, pomeriggio altre attività e quindi avanti con la gara nazionale.